Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video, siamo qua nella pass survival game sideways, non si sente l'audio, vaffanculo, ora devo sistemare un secondo E non sei libro E non sono libero, esatto, e mi stanno spingendo MADONNA! Vi ammazzo Nonno libro o Lino Banff? Io non ci credo, io non ci credo Io non ci credo, sono andati tutti tranne me Tu come l'hai presa la morte di Lino Banff? Ma vai a cacca Sono andati tutti tranne me, sono andati Tutto sto casino qua, che ho iniziato sto video in ritardo, è causato dal fatto che Quando apro Sony Vegas E questa volta l'ho aperto per sbaglio tra l'altro Perché Lasciate perdere Su Discord mi si Mi si sfancula Madonna Madre E in seguo me, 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 e in seguo me E vabbè Dove sei? Ah no, ok, sto alla casa Ah, ecco Dammi un'arma, dammi un'arma, dammi un'arma, dammi un'arma Ah, che polato, che cazzo è Dai, ma non l'ho preso una volta con le frecce Ma non mi prende? Sì, sì Sì Non mi ha preso, cioè Dammi i piedini se riesci Anche merdosi, grazie Oh, hai rotto il cazzo con ste cose, madonna Non darmele Ma vaffanculo, è pelle, non ne prende nessuno Sì che c'ho uno stick Mi hai appena dato Sì appunto, ma in più no No Perché ho due diamanti e cinque pezzi di iron E ora ripeti, sono libero Sono libero Non libero Ho trovato tante diamanti Perché non la prendi mai quella qua, la T2, coglione di merda Quale T2? Quella sotto il letto Ah, scendi giù, scendi Ti ho droppato roba Ora la raccolgo e dico sono libero Cioè, c'è una T2 sotto il letto Madonna Giochi a sta mapa da vent'anni, sì che c'è Eh, io prendo una T1 a fianco al letto Eh, sotto c'è una T2 E come la prendi? Ti sporgi, la prendi Cristo, mi ricordi quello che non sa contare le casse Conta le casse e poi ripeti sono libero Eh, va bene Tra l'altro Tra l'altro i miei iscritti in questo momento Ah, la devo trovare I miei iscritti in questo momento non stanno capendo un cazzo Perché li stiamo confondendo con meme che loro non conoscono Però vabbè Sono robe, tra robe private e robe semi-private Perché poi alla fine gente onesta, vabbè Non è che ci sono Non c'è tutta la gente del mondo Però è bella la gente onesta quando ci sono i meme Tipo quelli del Tipo Settimana scorsa c'era il meme della Pasta col ketchup E quelle robe l'hanno Con Bortolotto che si mette a mangiare Il ketchup nel latte Tipo io ho fatto un post poi Con la carbonara Su come preparare la carbonara correttamente Ci ho messo di tutto Quindi la carbonara si prepara con la panna mescolata No aspetta Io non ho un'idea di come facciano la carbonara qua Però la fanno davvero bene La mia famiglia intendo La mia famiglia Dietro E invece Dammi armatura Intanto è panciale a cubetti Sicuramente Poi Non mi ricordo Panna montata però Non No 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 Mi pare non mettano panna Ma panciale stavi prendendo per il culo Oppure guanciale No no guanciale Che cazzo ho detto panciale Io pensavo che mi stessi Io pensavo che tu mi stessi prendendo per il culo E volessi dire il coso No comunque guanciale A cubetti Poi vabbè pasta Figuratamente corta Cioè Anche lunga Oddio No no Che cazzo ho detto rigorosamente corta E' buona anche lunga Beh citta E' tua madre Mollalo Madonna Quanto cazzo citta Ma tutti eh Cristo ma Aspetta Dammi il diamante Dammi il diamante Mi faccio la spada E poi devi E poi devi ripetere Sono libero Arrivano uno Arrivano uno Arrivano uno Oh quando c'è l'hacker Poi arriva sempre l'altro A rompere il cazzo E mi raccomando Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Guarda c'ho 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 un cuore C'ho un cuore Madonna Scappa Ah ok Pensavo che vuole sia Sì però in effetti Siamo praticamente full iron C'era un cazzo Ci stanno facendo mettere E ho capito Però se arriva un hacker Ci toglie mezza vita Cosa vuoi fare Ripeti porco Cazzo Cazzo Tua madre Bocchina Rassofocotta Perché Ho sbagliato a switchare Vaffanculo Eh volevi Pezzo di merda Madonna Gli facciamo il pallavolo in culo Ah c'è il let match Tra poco Ah gg Ma vaffanculo Ma poi non la pallavolo Il pallavolo Esatto Il pallavolo con culo Pezzo di merda Rassofocotta Tutti i due cuori Lo apriamo Temerario del cazzo Sei fatta la spagna in diamante? Eh no Allora ma faccio Siamo da solito Sì sì Eh mettiti armatura pari però Io sei in mezzo Fai in modo che hai sei in mezzo Togliti Fai in modo di ripetere Sono libero Tieni questo e questo E togliti Anzi non ce li ho i piedi In chain Gg Oh hai visto Eh ho quattro frecce Io ho una In due ne faccio Vabbè niente frecce Aspè hai stick Uno No non è vero Non ce li ho Minchia In effetti ho una bar Eh Dammi una freccia Facciamo due frecce Cosa? Vabbè Ah sì Vabbè Buttane una Non lo so Ok Che frecce Che schifo Eh vabbè Diamond's World Fantastic Fisher Road Arcos Diamond's World Sì Diamond's World Due frecce Ora facciamo One in December Chi mi ha capito La freccia muore Ok Sei morto due volte Pezzo di merda Pezzo di merda Devi morire Devi morire Ma come cazzo si fa Non prenderti da lì Dio tuo padre è morto Cazzo Ripeti sono libero Cioè Dai Ti ho messo il fuoco Ti ho Cristo Ero a due blocchi Ti avrei preso E invece Io ho ripetuto Ma in mente Sono libero E quindi ho vinto E quindi hai avuto la forza Tra l'altro Questo video qua Inizierà pure di merda Perché non c'è la webcam E non ci sono i suoni Però Vabbè Chi se ne frega L'importante è questo L'avevamo L'avevamo finito il topic D'altra volta Si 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 Ok Allora Noi ci vediamo Un prossimo video Sono libero Noi ci vediamo Noi ci vediamo Noi ci vediamo Noi ci vediamo